Il primo è secco di radio, è lì Allora, va a fare il Fabio Oooo, va ad lei che tonde! E' adesso andiamo a pujo qua Guardami che stissima! E' il Fabio che scogliale adesso! Adesso non si muove più! Voi, voi, franzino! Vai, voi, franzino! E' un'altra parte, eh? Voi, franzino! Vai, vieni! Ui, vieni! Stai un'altra parte, eh? 2 cavi grandi e li ho fregati però Non è che sia in ponta leoni No, adesso andiamo a stare No, l'ultima E's, l'ultima Chi è davanti? E per te 3 leoni? No, andiamo, andiamo Stamagli E' mirolo discussed L'ultimo, Andrea AAAAAA Straccione Guarda Os Chi è quelli che passano a fare le ore? Ah, ori? Pagano! Drive through! Ah! Un rullo di giallo! Un rullo di giallo, che sei giocato! Valle, valle! Valle, valle! Valle leone, valle leone, stigla! Però, vemos questa ganna vita, eh. Vasta che c樣 ha piacento! Eh, il vero' sta a metter po' di bacio come il marzo. Qui parte l'anca la parca da berégare nel palino i duei uno sono dopo unoocchio! Valle, valle, valle vi metto la balina. e mi pare un po' bruciato di nuovo